Ciao a tutti ragazzi! Ciao, io sono Anna Francesca E sono la nipotina Greta e oggi faremo un unboxing di spiegato prodotti e articoli della Molino Rossetto. e adesso ve li facciamo vedere. Ovviamente abbiamo già aperto la scatola, però non abbiamo tirato fuori le cose, quindi ora ve le faremo vedere. Ok. Allora, ecco qui questa. Allora, prima di tutto c'è questo che dentro ci sono le formine di Natale. Gli stampi di carta degli alberi di Natale. Poi cosa abbiamo? Abbiamo questa Sacca Porsche con dei stampini. Ah, vedi, vari. Con i beccucci. Poi abbiamo queste spatole fantastiche. Questa, no, questa è per mia nonna, questa è mia, questa è della mia cuginetta Rebecca e questa è per l'altra mia cuginetta Gisella. Il manico com'è bello. Il manico è trasparente, vedete la mia mano attraverso. Queste spatole bellissime. Poi il mio grembiule, che l'abbiamo comprato anche alla mia cuginetta Gisella, ovviamente, uguale. Si abbina pure, si abbina. E anche questo qua, perché Gisella avrà questo messo. E qui c'è la scritta Sweet Like Cupcakes, bellissimo. Poi quello per mia nonna, eccola, e vedete è molto bello, e anche questo si abbina con la spatola verde. Qui invece la spilla è cappello da cuoco con scritto cuore di, no, solo cuore di, ok, zanzara. Poi abbiamo comprato, Questo è di Gisella. questo qua è sempre lo stesso, però è di Gisella. Poi abbiamo comprato questo che io ancora non ho capito che cos'è, ce l'abbiamo ordinato ma non abbiamo capito che cos'è. Questa è una miscela per crepe. Dentro al bricchetto bisogna soltanto mettere il latte e agitare. Ma io non ho capito. Ah, ora ho capito, ora Vedi? che ho visto qua, ho visto le figure e ho detto, ok. E abbiamo comprato per crepe, per pancake d'avena, di nuovo crepe, 2 crepe, Sì, abbiamo comprato per assaggiare. muffin al cacao. Poi nei video, si è tolta la confezione. E pancake d'avena. Ovviamente questi qua li useremo nei video, tipo domani, no, Vediamo. un giorno a colazione prepareremo uno di questi. Poi aroma per spezie. Ah no, aroma di spezie. Aroma di scusatemi. E poi abbiamo Una bilancia preistorica! Una bilancia preistorica! ecco qua, vintage. Molto preistorica. E poi questa, questa qua è la, ok. Eccola qui. È comoda perché pesa anche i grammi e c'ha il piatto da poter appoggiare gli ingredienti. Questa è tutta la roba. C'è Se c'è qualcosa qua dentro. un chiodo forse per me. Un chiodo. Ok. L'abbiamo già rotto. Ah no, sta qua. E come aspetta però. Lo sai che è arrivata rotta? No. Vedi un po' Elena. Tutta questa roba la trovate sul sito di Molino Rossetto. Noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao! Ciao a tutti! Ragazzi, aspettate, abbiamo scoperto che la bilancia non è rotta. Cioè, non è rotta. Abbiamo scoperto che in realtà, visto che era una bilancia preistorica, non capivamo come funzionava. E perfino nonna che... Sono preistorica. appunto. E quindi ci vediamo. Ciao!